www.feyyaz.com frenate dopo di me frenate dopo di me andiamo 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 Cirica Cirica Brauric שמ�tame andiamo andiamo sali su la testa alza la testa certo andiamo st available Passi e vizi di tornenza a capo, andiamo alla testa, sulla testa, sulla testa, va sta, sei, bravo, andiamo a ferna, significa, vieni, vieni, salto, vieni, ultima. Maga, ci vediamo un po' più in lato, più in lato, c'è questi 10 metri, tutti, se già inculiamo i miei passi, bravo. Vieni, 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 v Sì! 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 Sì, Riccardo! Vieni, Riccardo! Vieni, Riccardo! Ci sei passato! Ci sei passato! Ci sei, Riccardo! Ragazzo, 10 mesi, 2 posti, Riccardo! Mi raccomando, apriamoci subito! Apriamoci subito! Larghi, così abbiamo la corsia interna per spingere! Forse, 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 Jacopo! BG! Apri! BG! Andiamo, Lusso, andiamo, Lusso! BG! Andiamo, mamma! Dai in qua, dai in qua, dai in qua! Ancora 10! Larghi, larghi, ragazzi! Meglio un passo dietro e forte, via! BG! Andiamo, Franco! G, G, G! Ci basta! G! Buono! Buono, buono! Dai! Buono! Buono! Buono, buono! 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 Grazie.